Oh, quindi adesso io posso alzare e abbassare dal... cosa come mi pare Spettacolo 2020, ci siamo 2020, le rotelle sui microfoni, signore Eccolo, è anche Lollo Boh, a me in realtà non ha caricato E no, vedo un cane con fuggire, Dio Ottimo Ok, ecco Ok, siamo in tre partita nel polo nord Chi v***e si becca 10.000 b***i Così, semplici, semplici, diretti e puliti Non lo so, forse è ricaricato Che carica, forse è che carica O forse qualcuno avviva la partita Ma io Lollo, io? Come io Dai, su, avvia sta partita, Lollo, sbrigati L'avviata? Non perdere pure tempo Ok, no, io ho beccato delle armi che fanno schifo Ma... Aspetta, non ho capito Bene Cosa? Non ci sei, Lollo? Sì, sì, ci sto, ma non ho capito Che devo fare? Come sto andando lì? Sto andando addosso di festa Ok, queste sono zone wars, GG, sono molto belle Io probabilmente sto facendo un po' il gradasso a giocare in questo modo Questa mappa è piccolissima, è perfetta per tre persone, secondo me Ok Io sarò fermo qui Ho paura Mamma mia, mamma mia Perché tu non hai preso danno, fammi capire No, no, i due no No, non è colpa mia Questa è la cattiveria poco sana La legione Sale buoni State buoni, non ho fatto niente Beccate questo ragazzo, intanto tutti Non mi merito di morire così State buoni Ma non mi aiuta Io voglio i 10.000 v-bats No Sono morto da solo Come sei morto da solo? Ho sparato con l'alzareggi, non me ne ero accorto e ci avevo un regalo davanti GG, tu dovevi darmi una mano, lo sai che... No No Eh, se ne è porto da casa Attenzione, così, primo di 10, sarà l'unico che vengo 1-0 per l'orlo, what is going on, GG, dobbiamo recuperare E io non mi ricordo che ci f***a a Lollo, eh, col cavolo Io ho fatto una cosa bruttissima Ma che tristezza, mamma mia Ok, ma mai mi ha dato 4 getta, no Io ho delle sardine, fantastico Eeeh, niente, vabbè Ma che poi tra l'altro, allora, aspetta Tu ma ti giochi con il controller di Play 4, giusto? Esattamente Tu Lollo con che giochi? Mouse è tasera Da compiore No, ma allora... No, che figata Perché? E io con quello di Xbox Oddio Che figo Beccate quello Lollo Pollo Aiuto Non serve tutta questa cattiveria O forse sì, non lo so Ok Questa non me la ricordavo Ma io non ho chiedo Ma noi ogni volta abbiamo le stesse armi? No, no, cambiano, cambiano Ah, ok No, no, dico Tra di noi, tra noi tre Ah, non lo so Avete uno Scar silenziato? No Eeeh, no Abbiamo le stesse armi Mi chiedo capire perché me ne rimango sempre sotto Devo andare sopra Devo andare Eh, purtroppo sì Faccio un Lollo Pollo troppo competitivo per i miei gusti, eh E' però è sceso Lollo, eh? Eeeh, no Oh, no, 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 no Non è vero Ti provi, devi dare una mano, Matti Eeeh E qua la situazione non è delle migliori Ah Potrei morire Mio figlio poteva morire Oddio, ma quell'era qualcuno No Sbagli È là che sbagli, Matti E' tutta qui la questione No Che è successo? Regà, regà, io non ci sto capendo niente So solo che voglio i miei Mi sa che stavolta aspettano ancora Lollo Eh, non lo so Sono molto in difficoltà in realtà Sono morto Sono morto Ok, questo era Matti Sono abbastanza di puro Sono morto, sono morto Aiuto No, no, non è una cosa buona questa Ecco appunto Ora però, se permettetemi Lo vorrei fare anch'io Se no ho un round Non sento tutto questo Lo scelta io la mamma Io ho una frattura dentro il mio pacco regalo Perché? Ma che armi ho? Che armi ho? No, ragazzi What? Che cos'era? Niente, io ho delle armi che fanno schifo, ragazzi No, no, no Voi non avete idea di quello che ho io Ora sì che mi diverto Ho lanciato una granata in aria Ma c'ho paura che ricasca in testa Oh, e infatti Guarda, ecco la stai ricadendo Ma che cosa? Cosa sta ricadendo? Una granata da c'era Ma grazie, io quest'altro Ho delle armi che fanno veramente schifo Aiuto Guardalo, Matti Come se pampe la casa Mannaggia Oh, che cos'è quel coso? E' tutta qui la questione E' stato bellissimo GG Mi devi duemila di baci Se vinci sta cosa Io te l'ho detto E lui te l'hai portato su E ti ho fatto cadere Purchi uccidere l'ho Ho usato la mitraglia Trice gigante No, vabbè, ragazzi Infatti era quello Quindi quel rumore Che si rinziva Sì Stavo Col minigun è arrivato Oddio Ah, ma chi tiene il conto? Il gioco da solo? Sì Sì Ok Sì Porca miseria No, no Perché resistono così poco Questi regali Cos'era? Eh, niente Che cosa? No, niente Ah, no, no Boh Ho sentito un razzo Io, non lo so Mattia Eh, io non ho un munizio Per lanciarazzi Che hai sparato No, no Oddio Io non lo so Che cosa è successo Non possiamo aver fatto la kill Lollo, quanta vita hai? Eh, 200 Ah, ok Non stavo fai tanto contro di te No Oh, la safe Eh, sta morto Invece no Aiuto Vai, finale Ai, ai, ai Surprise, motherfucker Oh, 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 oh Quella nuova frega, ragazzi GG per GG Raudo a 4 di 10 Perfetto, ragazzi Posso ancora recuperare Pensavo che arrivassi a 5 Ok, ok Ah, no, ok Quindi a 10 Eh, sì Sì, sì Io comunque sono una 0 Eh, sì Siamo 3, 1, 0 Eh, sì Hai capito bene Ok, hai capito bene Oh, finalmente qualcosa di leggermente carino Ah, sta trappola Dio, me l'ero anche scordata Che ci fosse Oh Chi è? Aiuto È bello che non ti ho beccato manco una volta Ma perché hai capito sempre vicino a qualcuno? Eh, dai, però Ah No, no, non sono capace Via, via, scappo Scappo Non sono capace No, ragazzi No, ragazzi Sono l'arma più brutta del gioco La odio Eh, vedi Sto pompo fa 2 di danno Sì, io pure stavo prima O Dio Ragazzi Farà pure 2 di danno Ma io non riesco Ma... È fortissimo invece Ahia Ok Ma come se riguarda Che cazzo uscite? Come? Ok Non me la gioca Perché? Come munizioni sufficienti? Ma che cacchio? Cioè mi fa tenere in mano la bomba Ma in realtà non ce l'ho Oddio Oddio Ah No Aiuto Questo in effetti In effetti questo potrebbe essere Un piccolo problemino No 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 Attenzione No, ragazzi Però devo dirvi la verità Dopo essere morto così Con lanciarazzi Mi sta impegnando un po' Più del dovuto Probabilmente Ho ancora Ci Oh, se li vinco tutti Ho vinto Giusto così No La mia arma preferita Allora Questo video ragazzi Io lo devo dire Questo video lo stiamo registrando Il 5 Che fino alle 15 Fino alle 15 C'era a disposizione La dico Io ho giocato tanto Per trovarla Non l'ho trovata E me l'hanno messa qui Io ringrazio veramente Epic Games Per averne la Data Cazzozza Ho preso una botta Lo sa Occhio Matti C'è misericordia Voi tutti e due da me Occhio Matti E perché stai in mezzo Matti ce la puoi far vincere tutte Autostima Vai Eh Ma non l'ho sentito Ma che stai spittando Questo è un assalto Bello e buono No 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 Sto a mezza da sito Sto a mezza da sito Ho paura Oh Matti Lo ho sentito minimamente Ma ne Oh Non no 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 Non no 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 Vai No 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 Via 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 Oh no E non ci sto più io Eeeh vabbè Uno Almeno sto pari con l'olopo Lollo alleiamoci Vai perfetto E però non possiamo vincere nessuno dei due se ci alleiamo Che belle armi No lascia stare Che è questa cosa Oh a Matti tu l'hai rotto A Matti a pusharmi con su Ma io non lo sento Matti Ani tag Matti stalpa E ora Ma io non lo sento non c'è niente da fare Va bene Io me lo diverti Qua le due partite mi volevo divertire con la Minican E con la Dicol deve venire Matti a rovinarmi i piani Ma guarda te E lo rovinati in silenzio però No la jump Ah beh si almeno quello Sei stato rispettoso Sì però Quanto cattivo con questo deltaplano Matti Aiuto Non so dove andare mamma Eccolo No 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 Ragazzi Illegali Questo è il mondo E il mondo Così va il mondo eh Io ve l'ho detto Così Così Tagliette Guardate Matti se te prendo scusa Non lo so Ce l'ho due sotto Miro Sotto Miro Però non so Sotto Miro Sotto Miro Sotto Miro Sotto Miro Sotto Miro Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Colmi Che dice tutte davvero Colmi Sotto Miro Colmi Sotto Miro Sotto Miro No! Oh! Dunque, l'albero, devo dire, è una rottura di scatola incredibile. Ma! No! E' sotto Miro! Stavamo uno sotto, uno toccato all'altro. Può andare. Vedete nei vostri sogni, ragazzi. Willy non rompe. Sto a giocare a papà, lascia. Ok. Quanto ha dato 8? 20, tipo. No, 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 no! No, no! Allora, in questo momento si è aperto un varco, si è faccio temporale e... Mi dispiace, insomma. So cascato e sono rimasto cotto di vita. Attimo. Ho paura. This is a problem Ma raga ma si può rompere sto albero secondo voi? Aiuto No no Ma perché ci perdono Basta che non rimango io alla fine Perché dopo mi prende l'ansia Io non so capace Ma quanto dura sta mappa infinita? Cioè quando Andiamo avanti a costruire Giro giro Eh si ma il materiale finisce Ma guardate ogni volta che c'ho In mira Ma che cacchio No ragazzi sono morto Non mi ritrovo più Sono morto Non so che scato Ma che cacchio Ma andai non so che Non ho capito più niente a un certo punto ragazzi Attenzione Eh niente Probabilmente sono morto Oh mio dio Quattro di fila Oh mio dio Crippetemi i vostri sogni Quattro e quattro state Quattro e quattro e uno Sì Sarebbe un peccato se ruminassi tutto Ho buttato via Ho buttato via Willy Eh si si era sapito Oddio che arma c'ho No io c'ho paura di usare questa arma Pure io Io sono riuscito per favore No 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 Chi è con il lanciagranate Oh Ma come si Ma come si Ma come si Scontro Alla pari Vediamo chi vince Oh No Il sogno svanisce all'ultima partita No No Ragazzi siete stati dei degni avversari Lasciatevelo dire Ci abbiamo provato Ci abbiamo provato Io vi dico In questo shop però mi vado a prendere solamente Il suo piccone E la skin quella che si chiama Bruma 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 Questa con i capelli rosso Esatto Ma più che altro Mi piace anche il dorso Che è tipo delle ali Figo Figo Ah si Io ti do soltanto un consiglio Vai Non sprecare tutti i p-bugs Che ti abbiamo regalato io e l'ol Che nella rivincita Non sarà così semplice Va bene Va bene E se io gli altri 5.000 Rimettessi in palio Per una prossima sfida Così Attenzione Andiamo a fare il dubbio però E poi si parla Però io voglio almeno Tanti mi piace Cioè l'unica richiesta Che posso fare Per i suoi video Supporto Condivisioni Le iscrizioni E tutto quanto Spaccate tutto Spaccate tutto Tornerà Ah quindi alla prossima Rilanceremo Poi i denti Fino ad arrivare alla casa Poi ci giochiamo il patrimonio Vabbè senti meglio che me ne vado io Ciao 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 Grazie a tutti.